Non mi parlerai per tutto il viaggio. Tu sei la figlia della nuova moglie di mio padre. Non avevo visto le lentiggini, sorellina. Non sono tua sorella, niente di simile. È solo un gran coglione. Ma è fico. Non ci ho fatto caso. Non c'è festa senza Nick. Pensa se tuo padre scoprisse tutto questo. Che cos'è lì? È un nodo. Con me non c'è nodo che tenga. Lascia perdere le storie, ubriacati e spassatela con un fico. Non so che cazzo mi prende. È la prima volta che non riesco a controllarmi. Vuoi che smette? Sicura di riuscire a resistere? Hai fatto quello che volevi con le regole. Quindi abbiamo vinto noi. Si può sapere che diavolo fai. I nostri baci saranno eterni. Avevi promesso di aver chiuso con quello. Per quale motivo mi è così difficile odiarti? Dobbiamo fare qualcosa. Perché adesso comincia la nostra storia? Ti sono piaciuti i miei messaggi? Quindi non è sicuro. Grazie a tutti.